1 2 3 4 4 4 5 6 6 6 8 8 7 9 10 Mane, Mane Bicicolo. Let's go. Ciao Prima Si puoi vedere la pressa Oh forte Buon bene Buon bene Sì questo qui Buon bene Buon bene Buon bene So, mio amico Come puoi vedere Buon bene, io amo Come facciamoci? Buon bene sono un polizia si dice che? polizia sono un polizia sono un polizia si fai? sono un polizia venite